Tavaria, Bencio Corso, in Palette, Ben Pochi, Vila-Milani Vieni qua che non c'entra, vieni qua che non c'entra No, non ci posso dare più Eh, va bene, dai, lo stesso Dai, dai Va, campionato, scelto Eh, anche se perdiamo colpa tua Viene giudo, eh no, eh no, eh no Fa il bravo, fa il bravo Ah, non c'entra Eh, non c'entra Io non ci sono Eccola! La prima ditata!